Galatone, il cui termine greco gala significa latte, è un antico borgo salentino, posto in una vasta rete di comunità agricole di origine bizantina, nel quale la pastorizia era elemento di ricchezza e di sviluppo locale. Ha un breve tratto di costa ionica a nord di Gallipoli e rientra fra i dieci comuni più popolosi della provincia di Lecce, avendo ottenuto nel 2005 il titolo di città. Un tempo Coria era un termine dato ai casati come Galatone, per definire quei centri che avevano avuto nobili origini bizantine e dell'enofone e dove la lingua greca si era fusa nel tempo al dialetto locale.